Che sorpresa stamattina, nuova baby sbrodolina, sbrodolina bollicina, la tua baby piccolina, lei la pappa e lui cucina, vanno a scuola e poi sciare, il picnic e poi la nanna, è un maschetto e una bambina, è arrivato il passeggino, è più bello che giocare, tanti mondi da scoprire. In ogni confezione di sbrodolino baby e sbrodolina baby, tanti piccoli amori da Gig.